Sono Femme Maruri, siamo al primo video di oggi e sto facendo Angry Angry Dead Cominciamo Stiamo asciugando i piatti Non è niente di brutto alla fine Andiamo a guardare la partita della James League Comunque è bella sta casa Dobbiamo far uscire qualcosa dal buco del chest Stai tappato Mogliete i rotti di cui una Fate le due le cose, non me le chiedi Ancora Semmo sarei a tappo sto chest E mo che cazzo ha rotto Non è dolcezza E lo coso della caldae Comunque rag, forse sta in questo video Slimy Gamer, Francesco Maranca Patik Basileo, Rewind Remix AndroGamer06 E... E... E direi panci Andiamo avanti Siamo alle semifinali di queste partite Ora di nuovo la caldae si è rotta Sta caldaia ha rotto il cazzo Sembra stata Roma Sta cazzo di partite Noi ci vediamo il gol Se non andiamo subito Colla, mi ho visto La mi sa rotto il cazzo Mogliete, non rompe, fammo vedere la partita Che sta giocando Juventus e Madrid Figlio devi imparare a fare matematica Perché sennò puoi essere bocciato Ma che ci sta? Ah i piatti, abbiamo potuto lavare Quante cose E quindi dai che ci vediamo Se non c'è